Ciao fans, buongiorno, benvenuti al terzo e ultimo video di questa settimana bianca Oggi è l'ultimo giorno ed è la domenica di carnevale È la domenica di carnevale Devo recuperare la squadra Forza ragazzi, forza ragazzi, abbiamo una missione da compiere Ragazzi, il piano è chiaro Carini e coccolosi Allora fans, se non si fosse capito Allora fans, se non si fosse ancora capito Questo video sarà un po' vecchio stile, come i primi TG Sì, insomma, un po' a... di cane Intanto cercheremo di imparare il verso del pinguino Carini e coccolosi I bambini di oggi non sanno cosa sono i pinguini di Madagascar Sono vecchio Ma se vado col piede pinnato Una signora ci ha detto che siamo carini E vai a Milf I pinguini sanno volare A un pinguino, quando ti sciogli? Con uno skater I michelino, portami un panino Ci sono tutti i bambini giù che urlano Guardate, guardate I pinguini stanno salendo Si buttano Si buttano La squadra dei pinguini perde un pezzo importante Kowalski se ne va Il pinguino con tutto nello skater Soldato Rico, la nostra missione qua è finita È stato un piacere lavorare con lei I pinguino con lei